10 5 4 3 2 1 vai destra 4 20 sinistra 2 lunga chiude 2 lunga chiude in in destra 2 50 alla ringhiera destra 2 in in sinistra 3 per sinistra 6 per destra 6 e sinistra 6 per destra 5 per sinistra 5 tieni 5 tieni 50 alla ringhiera destra 2 subito sinistra 2 lunga apre 2 lunga apre per ritarda destra 2 subito sinistra 2 le case 50 al muro destra 5 meno lunga 20 alla ringhiera destra 3 3 alla ringhiera subito tornante sinistro 100 sinistri destra 5 lunga per sinistra 5 lunga lunga alla pianta chiude 4 più chiude 4 più alla pianta occhio chiude qua in destra 4 chiude 100 100 sinistri al cartello sinistra 5 in destra 4 chiude 3 meno sporca chiude 3 meno sporca ripeto in sinistra 3 per ritarda fine rail destra 3 in sinistra 4 100 al giallo destra 5 20 al muro sinistra 4 4 al muro 100 sinistra 4 tieni in destra 2 20 ritarda sinistra 2 20 destra 3 chiude 2 subito sinistra 3 sporca subito sinistra 3 sporca e subito destra 2 subito sinistra 2 2 2 per rail tornante destro 20 al muro destra 4 100 sinistra 3 tieni scivola trattieni scivola subito destra 2 rail subito destra 2 rail lascia 50 alla ringhiera destra 4 più subito sinistra 3 subito sinistra 3 3 questa per sinistra 2 sporca all'albero per destra 2 più lunga chiude in fondo subito sinistra 2 sinistra 2 in sinistra 2 apre per destra 2 subito sinistra 2 sporca 2 e 2 sporca 20 tornante sinistro 50 destra 5 ai cartelli vai 100 tornante destro largola su in fondo 100 all'albero sinistra 2 chiude 2 chiude all'albero 50 destra 5 meno 50 alla ringhiera sinistra 5 meno tieni in destra 5 100 sinistra 5 meno meno 50 5 meno meno 50 al paracarro destra 3 subito sinistra 3 3 subito sinistra 3 20 destra 4 per destra 3 in sinistra 3 subito sinistra 2 chiude 3 e 2 chiude per sinistra 4 per destra 5 sconnesso al rail 50 sinistra 3 quello lo assumo sinistra 3 20 destra 4 non chiudere 50 attenzione questa qua scivola tanto destra 4 al muro per sinistra 4 occhio qua scivola tanto per sinistra 4 20 sinistra 3 scivola 3 scivola questa per sinistra 3 in destra 3 non chiudere 50 sinistra 3 più laggiù in fondo sinistra 3 più 50 destra 4 meno non chiudere 100 100 sinistri dopo paracarro destra 5 meno lunga sporca meno lunga sporca questa 20 sinistra 4 meno lunga scivola 4 meno lunga scivola per destra 4 scivola condosso attenzione per sinistra 4 scivola per molta attenzione destra 4 sporca 4 sporca questo molta attenzione in sinistra 5 al cartello per sinistra 4 scivola per rail scivola destra 3 3 scivola 20 sinistra 5 20 destra 5 20 rail giallo sinistra 3 3 questa 20 ritarda scivola molto destra 3 meno lunga rail per attenzione albiri sinistra 2 scivola molto subito destra 2 più scivola 2 e 2 più scivola 20 sinistra 4 meno lunga chiude un po' in fondo 20 destra 3 scivola in destra 3 scivola subito sinistra 2 in 2 questa destra 3 lunga chiude un po' in fondo sporca per sinistra 2 lunga apri un po' per albiri sinistra 2 chiude 2 chiude scivola per destra 3 in sinistra 3 scivola tieni sporca tieni sporca è questa per destra 4 più per sinistra 5 per dopo cartello destra 2 attenzione questo è destra 2 scivola 50 50 destra 4 20 al cartello sinistra 3 sporca scivola 3 sporca scivola 20 sconnesso destra 5 50 stai a sinistra sconnesso per sinistra 5 per ritardo a destra 4 lunga stai a sinistra su dosso occhio non saltare tanto su sto dosso per 20 attenzione al cartello sinistra 3 chiude 3 chiude questa subito attenzione destra 2 subito destra 2 per destra 2 per sinistra 2 non tagliare per sinistra 2 apre per destra 2 chiude il rail 2 chiude il rail questa per sinistra 3 lunga alpre pieni per destra 2 più subito sinistra 2 subito attenzione al rail destra 2 2 e 2 questa per sinistra 4 e destra 4 in sinistra 3 4 in sinistra 3 20 sinistra 4 50 attenzione stacca bene destra 2 stacca bene questa 20 destra 4 subito sinistra 3 in due tempi occhio al 3 in due tempi 50 sinistra 5 meno subito attenzione destra 2 occhio a questa staccata qua stacca bene qua destra 2 e subito sinistra 2 chiude 2 chiude per sinistra 5 in destra 4 per destra 5 sinistra 5 subito attenzione ritardo in fondo destra 2 chiude 2 chiude qua occhio destra non esagerare destra 4 lunga in sinistra 3 lunga apre non esagerare 20 sinistra 5 destra 2 a right subito sinistra 2 2 e subito sinistra 2 sta arrivando lungo per sinistra destra 5 e destra 2 tieni e al bim inversione sinistra 50 destra 3 scivola in sinistra 3 più bravo bravo hai guidato proprio bene amen Grazie.